Musica Poporca vacca, poporca Il mio metodo di psicoshock erotico è infallibile Crea uno stato d'animo consono allo sblocco mentale Oh, ma questa è un po' zozoe No, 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 no Funziona così Il primo che riuscirà a dirmi il nome della città da cui proviene senza balbettare Passerà una notte a letto con me Io sono di boh, boh, di boh Non ci siamo Tocca a te Io sono di Ascoli Bravo, ce l'hai fatta Ve l'avevo detto ad altronde che il mio metodo era perfetto E quindi ci vediamo stasera, no? Pichero Grazie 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 Grazie